Oggi c'è molta fila alla cassa. C'è un concerto questo sabato. A casa mia ci sono i miei amici. C'è una fetta di dolce per tutti. In campagna c'è molto vento. Non ci sono più coltelli in cucina. Non c'è nessun ascensore qui. Ci sono due gatti che giocano. Nella mia città non c'è pioggia. C'è una busta sulla mia auto. C'è la musica domani in piazza. Ci sono i tuoi genitori in visita. Dal fioraio ci sono molte piante. C'è tanto posto sull'aereo. In casa mia c'è ancora qualcuno. Questo fine settimana usciamo. Alcuni insetti vivono un giorno. ho qualche vestito da regalare. Conosci qualcuno dei suoi amici? Ogni sabato vado in discoteca. Faccio un regalo a ognuno di voi. Alcune di loro sono belle. Qualche mese fa ho viaggiato. So alcune parole in italiano. C'è qualcuno che ti sta chiamando. Esco ogni volta che c'è il sole. Alcuni fiori perfumano molto. Ho qualche bibita in macchina. Questa è la macchina di Andrea. Claudia sta a Roma da due anni. Sto per andare a fare la spesa. Le chiavi sono sul tavolo in cucina. Sto leggendo una rivista di moda. Quasi tutti i colleghi sono malati. Questi fiori sono molto belli. Non ho voglia di stare seduto qui. Copiare all'esame è vietato. Sto partendo per andare in gita. Il viaggio sta andando benissimo. La nonna è felice del suo regalo. Per adesso sono ancora a casa. I cassetti devono stare chiusi. Siamo sicuri che ci riusciremo. State al caldo e non al freddo. Dobbiamo stare attenti alle auto. Il cane è ancora in macchina. Le mie cose sono nell'armadio. In spiaggia si sta molto bene. Sono già tornato dal mio viaggio. Le camicie bianche. I cappotti rossi. L'uomo simpatico. Il bambino stanco. La gonna lunga. I vestiti grigi. I bambini stanchi. I bambini stanchi. Le camicie marroni. Gli zaini celesti. Le gonne grigie. I vestiti rosa. Il mantello azzurro. Gli elicotteri gialli. I cappotti arancioni. I cantanti brutti. Le cantanti basse. La giacca rossa. Le giacche blu. Le sciarpe verdi. Le sciarpe viola. La camicia bianca. La bambina ricca. La bambina ricca. I ragazzi alti. La casa grande. Le case grandi. Gli uomini stanchi. Le donne povere. La bambina bella. Cosa metti sul tavolo? Ci metto un vaso. Mangi spesso qui? Ci mangio ogni sabato. Come stai a Napoli? Ci vivo molto bene. Cosa ne pensi di tutto questo? Non ci vedo niente di male. Hai sentito la storia di Luca? Sì, ma non ci credo. Devi uscire con Claudia? No, non ci devo uscire. Ci sono i biscotti? Sì, sono in cucina. C'è già la pioggia? No, non ancora. Quanti studenti ci sono? Quasi cinquecento. Possiamo mangiare tutto? No, loro ci vedono. Dove andate tutti? Lisa ci ha chiamato. Cosa dicono i tuoi amici? Ci danno un passaggio? Cosa vi hanno fatto? Ci hanno fatto un favore. Perché loro sono qui? Ci hanno offerto il loro aiuto. Luca è di nuovo a casa? Sì, e ci ha portato dei gatti. Come state in Italia? Ci divertiamo molto. Quando vi svegliate? Ci svegliamo alle otto. Quando andate al cinema? Ci andiamo domani. Ce la fate a finire? Possiamo riuscirci? Sì, ma non riusciamo a capirci. Siete entrati al museo? No, non possiamo entrarci. Accelerare. Accelerare. Rallentare. Dare. Ricevere. Buttare. Raccogliere. Diminuire. Aumentare. Stringere. Allargare. Tirare. Spingere. Spingere. Motivare. Motivare. Demotivare. Bagnare. Asciugare. Scendere. Salire. Incartare. Scartare. Scartare. Lasciare. Prendere. Costruire. Demolire. Risparmiare. Spendere. Spendere. Alzarsi. Alzarsi. Sedersi. Pulire. Pulire. Sporcare. Riparare. rompere digiunare mangiare aggiungere togliere divertirsi annoiarsi legare slegare vendere comprare accendere spegnere galleggiare affondare ridere piangere muoversi fermarsi decollare atterrare sussurrare urlare perdere vincere riuscire fallire fallire ingraziare dimagrire dimagrire iniziare iniziare finire allungare accorciare andare andare venire riempire svuotare riscaldare riscaldare raffreddare raffreddare veglia presto stasera si può andare al cinema loro si prendono la mia auto al ristorante si mangia bene si dice che quest'anno nevicherà spesso si viaggia di notte dalle piramidi si vede il deserto ieri sera si è parlato di tutti voi se si sta male è meglio dormire si prevede una gran pioggia in estate si fanno le vacanze al mare non si finirà per vendere la casa accettare accettavo ho accettato permettere permettevo ho permesso chiedere chiedevo ho chiesto rompere rompevo ho rotto portare portavo ho portato comprare compravo ho comprato potere potevo ho potuto cancellare cancellavo ho cancellato cambiare cambiavo ho cambiato pulire pulivo ho pulito pettinare pettinavo ho pettinato lamentarsi mi lamentavo mi sono lamentato tossire tossivo ho tossito contare contare contavo ho contato tagliare tagliavo ho tagliato ballare ballavo ho ballato disegnare disegnare disegnavo ho disegnato bere bevevo ho bevuto guidare guidavo ho guidato mangiare mangiavo ho mangiato spiegare spiegare spiegavo ho spiegato cadere cadevo sono caduto riempire riempivo ho riempito trovare trovavo ho trovato finire finivo ho finito far stare facevo stare ho fatto stare volare volavo ho o sono volato dare davo ho dato ho dato stasera andiamo stasera andiamo al cinema stasera si va al cinema arriviamo a casa alle dieci si arriva a casa alle dieci studiamo le lingue classiche si studiano le lingue classiche si fermano due giorni in città ci si ferma due giorni in città devono essere puntuali si deve essere puntuali si svegliano presto la mattina ci si sveglia presto la mattina ci si sveglia presto la mattina devono essere fatti dei compromessi si devono fare dei compromessi possono essere trovate altre soluzioni si possono trovare altre soluzioni devono abituarsi a questo orario devono abituarsi a questo orario ci si deve abituare a questo orario devono agire più prontamente si deve agire più prontamente si deve agire più prontamente Giovanni mi chiama ogni sera Giovanni mi ha dato la sua penna la sua amica ti ha telefonato lui vuole che io ti chiami stasera la chiamo domani le do il mio compito domani mia sorella gli telefona spesso io lo conosco molto bene ho visto Maria e le ho detto tutto forse la chiamo stasera quando ci venite a trovare? ci dovete telefonare presto vi devo dire qualcosa non vi ho dato niente ieri non li conosco molto bene no, non gli scrivo mai non le conosco molto bene no, non gli scrivo mai grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti